Buongiorno a tutti ragazzi, bentornati da... Oddio come... Ah, ehi Topone! Come ti chiamavi? Aspetta, ora ti invito... Ragazzi, siamo qua sul Rocket League Sideswipe Sideswipe, Sideswipe E stiamo per giocare una bella sfida di coppia a pallavolo Sì Faremo tre partite, come sempre Ovviamente, guarda, la prima partita farò proprio l'infame In Grand The Lottetane così com'è Perché io la lena detesta Vabbè, direi, ci vediamo in partita, che ne dici? Vai Andiamo, andiamo, andiamo Comunque oggi tutto a tema macchine Prima lo studio della patente Sì, stavo studiando la patente poco fa Quindi, proprio ad hoc Aia, perché l'hai fatto? Avete sentito la botta, regà? Vabbè, se no ci metto il suon death Non ho fatto niente Niente, faccia niente Vabbè 3, 2, 1, via! Musica epica e andiamo Oh oh! Olè! Iniziamo subito così Aspetta, aspetta, vado a scatta Ah, ah, ah No, no Ecco, questo lo devo censurare Questo lo devo censurare E... Fanzai Aspetta, ma intanto le opzioni di grafica sono al massimo, sì E mo c'è da recuperare Non ce la farai mai! Potere dell'Octane da Nabbo! Ma com'è possibile? Chi lo sa? Olè! Olè! Se non la smetti di fare questo giochetto, guarda Cosa? Zic Zic, zic, zic No, no! È punto! È punto! Cosa stai facendo? Vabbè, l'altro faccio la vita così Olè! Cioè, stai già a 4! Oh, guarda se non la pianti Tu mi pianti se non la pianto? Mi sa di sì Yeah! Eh, che è successo? L'allero! Vabbè, la parola del principe Ci piante Alleluia! Ok, faccio un po' di scuolo Finalmente ho segnato La smetti? No No Eccola Eee, l'allero, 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 l'allero Vabbè, tanto qua rimbalzoni Ma perché fa questi rimbalzoni? Vabbè Non ho fatto niente Pure io sono un pollo Pure io sono un pollo Allora, aspetta An, an, an No, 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 no Raffa! Vieni a fare l'impertinente Sei impertinente Ne valeva la pena Basta Anzi punto Qualsiasi cosa sia Ti faccio del male fisico Posero questo video per denunziarti Gol Si guarda Mi stai irritando e non poco No ma la mia macchina è come se fosse Cioè la puoi soppassare Cioè gli passa attraverso la palla Cosa è successo? Non lo so ma vabbè Basta che fai punto Secondo me stai barando Cioè per forza Mi va male la faccia Oh ecco Barando giustamente Dai nossa ma per andare fuori T'ho fatto punto io che vuoi No ma sono comunque in vantaggio Quella potenza di soffio Oh oh ciao Stai scendendo Questo gioco rende cretini Torna giù Torna giù Non ho più di Sir Non ho più di Sir Salto che mi salve in extremis Finalmente un punto Sì ma io stavo in mezzo ai carciofi amore grazie a te Chi se ne strafrega Vai Pum Punto No Cioè mi hai doppiato 10 a 5 Pieni prendi questo adesivo Mi percuote a tempo Adesso chi è che passa attraverso la palla No no non mi fregheranno stavolta ste cunette Bravo Bravo No Bravo Non mi far male Questa era una capra strana Una capra morente Wiggy Huggy wuggy No è punto È punto È punto Sì Caspita Aspetta Ti strappo tutti i capelli Beh sono pelato Non è vero Sì ragazzi per chi non lo sapesse Vabbè c'ho i capelli che non arrivano fino al sedere ok Ma in un certo senso sono anche per Stai dicendo Per confondere le idee Esattamente E basta Questa è solo la prima partita Allora facciamo che chi le perde fa penitenza Quale penitenza? Non lo so Lo vedi che è passato attraverso Ma lo stai immaginando Non ci posso fare niente Non ci posso fare niente Ho vinto E vabbè io sto a fare i caprioli E sto finito col sedere dentro Guarda qui Perché c'ho la macchina scura? Vabbè Perché si è stato carbonizzato Guarda qui Vi hai 13 gol 10 tiri Una salva Dai una salva Una salva Vabbè cambiamo macchina E divertiamo Aspetta mi tengo l'octane No guarda Mettiamo l'aftershock Che è simile all'octane Che so che ti fa incappiare Allora con le ruote Ci mettiamo Le foreman rosa Oh me le vuoi seleziona Ma non me le seleziona Sto pirlos Sto pirlox Forse perché devi muoverti Guarda anche il casco rosa Quando mi vuoi dire Tenta la macchina rosa Guarda Balla Smetallizzata Smetallizzata Questa rosa No è Warfalle Guarda La propria macchina effemminata Abbiamo fatto Guardate che carina Sta macchina ragazzi Non gioca magari Ci cambiamo le squadre Eh sì Devo cambiare le squadre Perché così sono Ci sono rosa Rosa Guardate quanto sono carina Guardate che carina La mia macchina Che bella In effetti è bella Sarà la nostra macchina Per il matrimonio Allora Qualcuno che sa Costruire le macchine Di Rocket League Real Life Tiro le orecchie Vai così 3 2 1 Yeee No non ho selezionato Il turbo Che pollo Poverino Hai fatto pure i gol Forse è la squadra V che ti dà più forza Certo Vai Andata Vai Questo punto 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 No Volevo farla a battimuro Vai vai Il matrimonio Vai No Qualcuno qui è un po' Scemulicchio Scemulicchio Vai Aia OLE Intanto qui sta laggando tutto Guarda che belle farfalline Aspetta Basta È tutto il video che lo fai E l'ho fatto anche prima Quando gioca Ragazzi Allora Impossendo il telefono Ho interrotto la registrazione Da bravo pollo Vabbè Dai No Guarda che salvataggio Indietro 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 No vabbè Io non so Io non so Il turbo giustamente Prova a volare Bravo Bravo Mi sei piaciuto Mi sei piaciuto Sulla rampa Continua così Good boy Good boy Good boy Lo dice un cane Non a me Io sono un topo E vabbè Mastraliba Ranzunza Salvatore Ranzulla Salvaci Perché io non so Giocare a questo gioco Forse Salvatore Ranzulla Mi sa dare una mano Vai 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 No Scirito Torna indietro Presto Mannaglia È da prima che lo fai Regola qui Dai è gol È gol È gol È gol È gol È gol Eeeh No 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 È fuori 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 Certo che è fuori Il balzo che mi salva in extremis Eeeh Guarda come te la Oh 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 Eccola qui Eccola qui Cosa La pallina nel tuo campo Eh tu mi hai fatto cascata già qualcos'altro tra le palline Eeeh Cosa No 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 Grazie Mi manzo che mi salva in extremis Mi manzo che mi salva Non ti salverà nulla Non ti salverà nulla Tanto la prima l'ho vinca io E questa la sto a vincere io Quindi Ma poi dobbiamo fare lo spareggio Vai Nooo Sfiga E dai ma sto rimbalzo Ma quanto rimbalza Ti lascio fare tutto da te No questo è mio E da rire il peggio Vai Vai No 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 Imbalzo No perché non devo sbattere il telefono Sto ancora registrando Si sta ancora registrando Dai Nooo Nooo Trampa che mi salva in extremis Ma mi salva tutta in extremis Ma che temati che hai perso Ragazzi È la terza volta che si interrompe la registrazione Qui qualcuno non sa fare il suo lavoro Dai ultima partita che sarà la bella La decisiva La definitiva Guarda userò sempre questa macchina Però gli devo mettere il turbo È inutile mettere il turbo se tanto non si sente Quindi guarda questo qui Bianco dei titanio Anzi noi fiori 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 Si che belli Partita di gruppo Ole Prima o poi ti passerà questo vizio Me ne metterò un altro Ma sta ancora registrando? Si Ragazzi io ho il terrore che non registri Non potete capire Io al contrario No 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 Ti lascia impanichare da solo guarda Non impanichate Vai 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 No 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 Stupiderete di cacca Poverino Ai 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 Non me nate ragazzi Alla fine io lo dico Perché l'uomo devi far capire Qual è il suo valore Dentro La società Dentro la società? Va bene Dentro la società Va bene Dai ma non andai a carciofi Stupida macchina Dai punta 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 Dai Dai le tacco Dai le punta Quanto è buona la sola assunta Tira lo spago Tira la sega Buonasera Buonasera Vai No Te l'ho schiacciata No Questa è Equivalenza in pallavolo Una schiacciata No No dai Potere di fiori Potere di fiori Potere di fiori Potere di fiori No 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 Piangi piangi Non mi leccare la mano Che ti devo me fare scusa? Davide Mi vieni Vieni No vabbè Sarebbe stata una schiacciata Una perfetta Olè Ti faccio piangere Ti faccio piangere Bas Il ballo del topone Baja No no Ho recuperato Cacchio Vai Pam No, no, che sberla No, no, rimbalzo, salgo Era praticamente dentro A quanto pare No, non lo è No No, no, no Rimbalza Vai, vai, vai Ma dai, ma non riesco a guidarla sta macchia Giustamente abbiamo studiato Come fare la patente Io lo faccio rimbalzare un pochino Tanto prima o poi Bravo No, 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 no Che salvataggio Che salvataggio, dai Cacchierola Brava, rimani fermo E fammi vincere Non so, stai ripetendo tutto bene Vai, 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 vai Punto No, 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 no Non so che dire No, dai Anche questo lo devo censurare L'ho detto anche prima Vabbè Ragazzi, no, non tranquilli Non sono bestemmie Non sono parolacce Semplicemente ha detto il mio nome Tutto qui Non mi viene da chiamarti topone sempre Sì, ma non devi far capire agli altri Che mi chiamo Genovecco Tanto sto in vantaggio Quindi se fai punto non conta Ma come non conta? In 24 secondi devi riuscire a farmi due punti Ce la farò Ce la farai Vai No, no No, no, no Ma non è No Non ho fatto il balletto con la macchina Vai No, no, no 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 Ma che stai dicendo? Uso delle formule Mannaglia Ho vinto Ho vinto Ho vinto Non mi fare pat pat sulla spalla E ragazzi Il video di oggi darmela qui Spaccatevi i like Perché sto migliorando Anna come sempre Rimane una piffa Sto migliorando Noi ci vediamo alla prossima Dal vostro edone Ciao ciao ragazzi Bye bye